Congelamento, non ho più elisir, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Congelamento, non ho più elisir, tronco non ho elisir, tronco che mi salva in extremis! Grazie! Grazie a tutti.